Qualche anno fa ho pubblicato questo libro di Aiku, solo nel verso. Ve ne leggo alcune. La prima. Sopra le righe stanno i desideri, belle di ieri. Solo nel verso scorro sempre uguale, sempre diverso. La foglia secca completa nello stagno la luna mezza. Sul mare nero galleggia, bianca, una fetta di luna. Un uomo rema nel blu. Sfocata laggiù, la terra trema. Foglie di diari si impennano se corro lungo i viali. Dentro un orto si gonfia di silenzio. Un cane morto. Conti cantando le stelle. S'azzittano le raganelle. Un mare muto di mani di bambini. Per annegare, lascia la pozzanghera. Scegli il mare. Era di giorno e tu dormivi tutto scuro intorno. Vivo sicuro soltanto del passato e del futuro. Taglia la corda, tessendola il poeta. Baco da setta. Il tuffo svela, tardi, al trapezista, la ragnatela. Lo sguardo sale, attraversando l'invito in diagonale. Me gusta verte sin ser visto, incluso después la muerte. Vienimi, morte. Porta il naso lungo, le gambe corte. Ecco compare, come una virgola fa respirare. Il tuo profumo, un'ombra, un vento, un soffio, un fumo. All'orizzonte, turgide di pensiero, labbra veliero. Fiere cadono le foglie morte, rosse come bandiere. Sui tram, la sera, le mani verticali. Teorie di ali. Un'ombra ruota, nel cielo della stanza, subito ruota. La serpe menta, vaga, lenta, saltella, la raganella. Figlia, sorella, danza lungo i cigli la finocchiella. Ridono le zie, zitelle, come fate dimenticate. Verrai, mi chiedi, ma ormai ho le scarpe piene di piedi. L'erba fiorita nel buio resta bianca tutta la vita. Ed ecco l'ultima. Vale la pena la morte se la vita vive appena. Grazie.